Il scrittore di questo brano ha raccolto questa melodia Chi bella è la notte di Natali dalla viva voce di un gruppo di donne che la cantava Nasci un rendentore di questo mondo La Madonna in mezzo a due animali Cosa scena del presepio raccontata Nella seconda parte c'è una bellissima trovata I pastori vanno a fare la strina Mi hanno detto che nel dialetto calabrese della provincia di Catanzaro La strina è la visita che viene fatta dalle persone Per salutare, ringraziare e augurare Buon Natale ad amici, parenti Quindi i pastori vanno a fare la strina al bambino nella capanna di Betelè Che bella è la notte di Natali Che bella è la notte di Natali E ci scurdo Redentore di Dio Monto Aprecciato Giuseppe Dori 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 Aprecciato Giuseppe Dori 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 Aprecciato Giuseppe Dori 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 Aprecciato Giuseppe Dori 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 K Xiotto Dori Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.